Il dialetto italiano che non vi piace? Pescarese Ho abitato a Pescara Prova a fare il pescarese perché? Eh non lo so in realtà Ho abitato sei anni Sì, Cucci mi piace Una cosa del genere Toscano Eh perché con quella C aspirata hanno rovinato l'Italia Riesci a riprodurlo il dialetto toscano? Grazie a Dio no Boh forse Torino No più che altro perché dice un po' motion Veneto il Veneto Riesci a farmi una frase in Veneto? Ho preso la roba Ho fatto così che boh Basilicata Che vogliono copiare la campagna Riesci a fare il dialetto? È simile a Napoletano Riesci a fare sempre una polla di danni emigrati